avida. Sei stata molto avida nella tua vita e adesso che sei morta sei ancora peggio. Vedi, ma da morta non mi fai paura. Sarà perché non puoi parlare, perché sei morta. Sarà perché non puoi scrivere neanche, perché sei veramente morta. Siamo sicuri che sei morta. Io te lo voglio dire, io ti ho sempre odiata nella mia vita. Me ne hai fatte di cotte e di crude. Mi hai fatto lavare la camicia con Perlana. Mi hai fatto comprare il caracolito, un miracolo. Ma non vorrei che adesso tu ti risvegliassi. Tu sei veramente morto. Avida, sei veramente morto. Alzo una mano se sei morto. Se non sei morta, non ti muovere. E per me è uguale. Ancora adesso mi viene in mente quella notte quando con la scusa di fare un trio mi hai portato a casa la Formula 3. Sei stata sempre malvagia con me. Buttalasse, ti pigli il re, così fa rima. Ora chiariamo. Sei morta. Sei morta veramente. Lo so, è venuto anche Palmieri, quello delle pompe funebri. Ma non fa testo. Tu sei cadavere gelato preciso. Ciao. Avida, devi pensare che ormai tu sei morta e quindi il mondo dei vivi non ti appartiene. Hai un avvenire davanti a te, puoi fare il fantasma, puoi svegliarmi di notte, mentre io inciucio con 7-8 ficche, tu puoi anche distogliermi, ma tu ormai sei un cadavere, neanche eccellente, sei una chiavica di un cadavere. Perché tu sei stata in vita una merda e da morta peggio. Diciamoci la verità, vis-à-vis. Non capisci il francese? Mi vuoi fare il culo anche da morto? Faccia a faccia, sei contento? Ah! Io te l'ho detto, muori ma non rompere un cazzo. E tu da morta insisti.